Ma porta eh! Fanno loro! Per attaccare i discorsi! Si mettono al rito! Questa è cosa? La cazzata è l'unica in voi! Io lo dico sempre mia luna scusa! Allora ragazzi! Scusa ragazzi! Scusa un filo! Che cosa ha un filo? Perchè? Per attaccare i discorsi! Si mettono al rito! No non ho perso il filo! Eh no! Ti ha rotto il filetto! Sinceramente mi ha fatto mia cagata! Questa si sperimenta! Allora tu come rimorchi da ragazza? Come fai? Un rimorchi? Il camion? Il filo interdentale! Guardate se funziona! Eh no! Ragazzi c'è anche la crisi Ormai c'è anche crisi che questi uomidi Ci sono troppo arrabati! Allora le donne lo capiscono! E c'è il dito! Loro hanno venito da noi! Con una gomma in bocca! Sempre per il fatto che la patana C'è un pesce che va bene! La patana va bene! Con filosofia! La califo! C'è in ogni donna un po' di ciò che vuoi Ma tutto nella stessa non c'è mai! Oh! Cosa! Oh! Oggi come! E a un bel tempo!